Questa è una storia, questa è una storia La storia è una storia, la sua è una storia La storia è un po' la nostra storia Ma un primo po' è quella roba la viene qua nella cacatetta, perché sono sotto un po' e per prenderla devi finire il gioco.